arrivato il momento. Iniziamo a presentare l'angolo blu. Direttamente dalla... Ci siamo? Presentazione dei pugili. Direttamente dalla Prima Box Italia, angolo azzurro. Voglio sentire la voce per Juliano Gallo. Primo a salire sul ring sarà Juliano Gallo, già campione italiano, che torna a combattere per la cintura. Fischi, ma anche cori per Juliano Gallo. A Milano sono arrivati una ventina di tifosi, si fanno sentire, sono fatti sentire, li avete sentiti. Eccolo qui, Juliano Gallo. Prima volta un match che mette in palio una cintura. Matteo Lecca, accompagnato dai fuochi d'artificio, è pronto a fare il suo ingresso sul ring. Vabbè, lo aspetta Juliano Gallo. Pubblico ovviamente, è tutto per lui, i cori sono per lui. Si combatte per la distanza delle 10 riprese da 3 minuti. Le ultime indicazioni da parte dell'arbitro. Partono anche i cori per Juliano Gallo, che di match per il titolo italiano ne ha già combattuti 4. Primo nel 2016 contro Luca Rigoldi, ma aveva perso il secondo contro Vittorio Parinello, l'ha vinto anche il terzo per difendere la cintura contro Daniele Limone. Poi dopo un match perso per il titolo europeo contro il francese Thierry Lecouvier, è tornato a combattere contro Alessio Lorusso per provare a riprendersi quella cintura, perdendo anche quello. È stato l'ultimo incontro nel 2020 e dopo 3 anni è tornato con l'obiettivo di riprendersi la cintura. Juliano Gallo dovrebbe essere il momento dell'inno di Mameli, ma è il momento dei cori. Concentrazione di Juliano Gallo che canta l'inno. Matteo Lecca forse si accorge ora.
in palio, suona l'inno di Mameli sul ring di Monserrato. Clima da stadio, come se ne vedono pochi, la passione è tanta, scaldano le voci, scaldano gli animi. Ultime indicazioni. Sarà dura anche farvi sentire la voce e il commento, non è difficile invece farvi sentire il clima e i cori che continuano a risuonare, che continueranno ad accompagnare questo match valido per il titolo italiano. Categoria Super Gallo, Matteo Lecca per la prima volta per apportare in Sardegna questa cintura. Inizia la prima ripresa, è iniziato il match che mette in palio la cintura per il titolo italiano Super Gallo, la prima volta in Sardegna è stato messo in palio questo titolo nel 99 a Porto Torres, match tra Vincenzo Gigliotti e Angelo Iodice, vinto da Gigliotti per KO tecnico, la prima di tante vittorie per KO tecnico di Gigliotti, difendere la cintura. Vediamo come inizia il match, entrambi mancini che se già dimostrato anche nell'ultimo match per il titolo italiano contro Alessio Lorusso di poter variare le due guardie. Qui bella schivata di Lecca che passerà probabilmente prima ripresa a cercare di studiare l'avversario, dall'altra parte magari per esserci un inizio più aggressivo di Gallo. Qui cerca il gancio 2 volte a vuoto. Ieri il peso comune in Monserrato, mentre Lecca riesce ad entrare nella guardia di Gallo. Dicevamo c'è stato il peso, qualche problema per Matteo Lecca, 300 grammi in più del consentito, smaltiti nel giro di un'ora e mezza. Ha permesso di eliminare qualche liquido di troppo in corpo e riuscire a rientrare nella categoria, presentarsi così nel migliore dei modi a questo match, dopo aver superato anche un infortunio al bicipite vicino a lui, Franco Ibba, storico preparato l'Atletico del Cagliari Calcio. L'ha accompagnato in questo percorso insieme ad Angelo Mulas e Simone Gerina, entrambi all'angolo a sostenere Matteo Lecca. Dall'altra parte Gallo cerca la rivincita personale. 2023 per lui è stato l'anno del ritorno sul ring, dopo 3 anni di attesa, dopo 3 anni dalla sconfitta, decisione unanime, quella contro Alessio Lorusso, post lockdown, 31 luglio del 2020 a Brescia. 3 anni di attesa, è tornato contro 2 serbi, Arnold Tot e Lazar Patic, entrambe vittorie e punti. Entrambi mai KO in un match da pro. Iniziano già a vedersi i primi colpi intensi. Finisce la prima ripresa, continua a scaldarsi il pubblico. Ricordiamo, 10 riprese da 3 minuti, è andata via solo la prima. Eccolo qui Matteo Lecca, riceve le indicazioni da Mulas e Gerina.
pronto a rientrare, pronti a riprendere. Seconda ripresa per Matteo Lecca e Gallo. Ancora un po' di fase di studio con Lecca che prova a mettere dentro i primi colpi della seconda ripresa. Lancio al fianco per Gallo, ancora Lecca al lavoro, altro gancio, il suo mancino per Lecca che arriva da una striscia di 7 vittorie consecutive, le ultime 4 tutte per KO. Sardegna imbattuta dal 2014. Per questo forse è ancora più importante per lui oggi combattere davanti alla sua gente. Uniche 2 sconfitte da pro sono arrivate infatti, una da Asti contro Alfredo Di Bartolo nel 2016, l'altra contro Christopher Mondungo nel 2018. 11 vittorie, 6 per KO e 2 sconfitte, il record da pro di Matteo Lecca, 27 anni, cagliaritano doc. Dall'altra parte 11 vittorie con 3 KO per Gallo, in 4 sconfitte. Arbitro costretto a separare per un attimo Gallo e Lecca. Prova a lavorare con il destro il treno. Matteo Lecca portato adesso all'angolo, cerca qualche schivata. Colpi che prova a mettere dentro Gallo. Ultima apparizione di Lecca contro il bulgaro Slave Vassarrok, 27 maggio al rientro dall'infortunio al bicipite. Proprio in quell'incontro a Sarroch, davanti alle nostre telecamere, Matteo Lecca fece il segno della cintura, vuole questo titolo. Lo vuole anche Gallo, che cerca di mettere dentro qualche colpo. Rapido però Lecca, evitare i tentativi di Gallo, e anche qui da approfittare della guardia scoperta per entrare. Dentro con il sinistro, ci riprova con un gancio, altro gancio dentro, si esalta il pubblico, prova a lavorare ancora con il gancio, a vuoto, 2 volte invece Gallo. Cerca un altro gancio, ancora il gancio per Lecca che porta Gallo alle corde. Altro gancio dentro, prova a rispondere Giuliano Gallo, stavolta a vuoto Lecca, però molto rapido nell'evitare i colpi del suo avversario, lo dimostra anche ora. È dura da buttare giù però Giuliano Gallo. Il pubblico è tutto in piedi, Monserrato è rovente, tutti, quasi tutti per Matteo Lecca, che ricordiamo ci sono anche una ventina di tifosi per Giuliano Gallo che si fanno sentire, continuano a farsi sentire. Clima da stadio. Via le prime 2 riprese e restano 8, salvo KO ovviamente. Inizia la terza ripresa. Vediamo come risponde Gallo. A lavorare Lecca che prova a mettere dentro un montante mancino. Ora una risposta di Gallo, guardia alta per lui, cerca il gancio, lavora tanto coi ganci Giuliano Gallo. Va a fare altrettanto Lecca, ancora un gancio a mancino, altro gancio, stavolta a vuoto, si abbassa Gallo, sa che
non deve concedere quel colpo a Lecca. Il montante adesso Gallo, occhio alle finte dei montanti per Gallo che può approfittarne poi per provare a mettere dentro i ganci. Finora tanto footwork per Lecca nel provare a evitare i colpi. Ha stato un po' alle corde adesso. Ora lavora con il jab destro, dentro stavolta Gallo. Di attesa ora, cerca il gancio a vuoto Lecca, poi Gallo per un attimo chiede all'arbitro di intervenire, torna al centro del ring, guardia alta per entrambi, un po' più bassa per Lecca, aspetta il momento giusto, vicino alle corde il pugile cagliaritano che continua a lavorare con il jab destro, si avvicina a Gallo che prova a mettere dentro un 1-2, lo allontana Lecca, allontana con una spinta, dice l'arbitro, va a richiamare Matteo Lecca. Ora provare a lavorare con il montante, adesso arrivano anche i ganci per Giuliano Gallo, gancio sinistro anche per Lecca. Va ancora il montante Gallo a vuoto, poi con quest'altro gancio. Dato bene Lecca, passato diverse settimane in Lombardia ad allenarsi, anche un po' di sparring con Rigoldi, proprio in un match valido per il titolo italiano Super Gallo 2016, già citato, superò Giuliano Gallo. Giuliano Gallo, pugile nato a San Giovanni in Fiori Calabria, è cresciuto anche da un punto di vista pugilistico in Sardegna, finisce la terza ripresa, ne restano 7. I tifosi altre indicazioni per Matteo Lecca inquadrato, pronto a rimettersi in piedi, lo aspetta ancora Giuliano Gallo. Inizia la quarta ripresa. Per la prima volta Lecca si misura sulle 10 riprese. L'unica volta che ha superato le 6 contro il bulgaro Georgiev nel 2019. Ultimi match, sempre le 6 riprese, anche se poi non si sono mai conclusi. L'ultimo è finito la sesta ripresa, ma comunque in anticipo per KO tecnico sul bulgaro Slavev, invece avendo già combattuto per titoli italiani anche una volta per titolo europeo. Per Gallo le 10 riprese non sono una novità, anche se nel 2023 ha combattuto 2 match entrambi sulle 6 riprese. Siamo alla quarta. Con il jab destro, provare poi a mettere dentro il gancio, ancora il gancio, se la ride Giuliano Gallo, quasi sfidare il suo avversario, come per dire che non ha sentito il colpo. Lecca prova ancora a metterlo dentro, ancora con il sinistro, prova a rispondere Gallo, ancora una schivata di Lecca, corpo a corpo adesso. A prendersi le distanze, molto vicino alle corde Lecca, continua sempre a restare con la zona del ring, guardia alta, prova a mettere dentro i ganci Gallo, a vuoto questo col mancino, ancora montante e gancio,
dedica calma, l'angolo di Giuliano Gallo, seguito dai fratelli Lauri, in particolare Augusto. Entrambi fanno parte della Promo Box Italia di Mario Loreni, società di Brescia, che ha organizzato questa grande serata, ha organizzato questo incontro, che ha messo in palio la cintura. Campione italiano Super Gallo, dentro Lecca. Torna a riscaldarsi il pubblico, a vuoto Gallo, ancora Lecca dentro. Volta a botto il suo gancio, mentre Gallo continua ad avanzare, a cercare l'avversario. Lecca però è rapido, cerca il montante, ora Lecca, finale anche di quarta ripresa. Cerca il gancio in questo finale, dentro un paio di volte Giuliano Gallo proprio sul finale di ripresa. Tornano ai rispettivi angoli, altre 6 riprese, ma fin qui è un match che non sta deludendo le aspettative. Guardami il blu, guardami il blu. Quadrato Giuliano Gallo, resta in piedi tra una ripresa e l'altra per ricevere le indicazioni. Piedi adesso anche Lecca, quinta ripresa. No, a metà questo match, finora nessuno dei due sembra voler cedere. Dentro Lecca, ma dentro anche Gallo. Lo scambio ravvicinato, va ancora Teo Lecca, continua a lavorare. Segno ancora entrambi questa situazione, guardia alta, ancora Lecca verso le corde. Tanto lavoro coi piedi per Matteo Lecca, continua a lavorare con il jab destro. Guardia alta per Gallo, che poi all'improvviso cerca il colpo. Guardia alta per Lecca. Cerca il montante, che Gallo però continua ad infilare colpi. Adesso all'angolo, cerca il montante, poi il gancio, ora anche sui fianchi Lecca. A vuoto il gancio di Gallo, Lecca si gira, torna al centro del ring. Tanto studio, anche la stanchezza può essere un fattore, anche se l'adrenalina per entrambi è a 1000, visto quello che c'è in palio. Queste riprese sono state belle intense, dentro il gancio sinistro di Lecca. Continua ad infilarlo quasi ad ogni ripresa. Dai che è tuo, dai che è tuo! Ora la ricerca del gancio sinistro a Lecca, cerca il montante e poi il gancio di Giuliano Gallo. Aspetta lì Lecca. Finendo anche questa ripresa, vediamo se Gallo cerca ancora
sprint finale, come fatto anche nella quarta ripresa, forse dentro il gancio a destra di Lecca, un po' di tempo invece tentativo di Gallo. Eccolo qui, Giuliano Gallo. Ok, mi piace, no, tu luce, non fa niente. Punta il rosso adesso. Vai col rosso. Restano 4 riprese. Matteo Lecca e Giuliano Gallo. Ok, sei dentro. L'ultima volta che è stato messo in palio il titolo Super Gallo, il 29 luglio 2022 in Campania, la vittoria di Vincenzo La Femmina, fresco campione europeo, si impose per capo al secondo round su Marco Scaglia. Nel 1998 che aveva combattuto il primo match per il Super Gallo ad oggi. Solamente 8 vittorie sono arrivate per KO, una per ritiro, quella di Gallo su Parinello, e un solo pari 2013 Michele Crudetti, campione in carica, che ha tenuto quindi la cintura contro Emiliano Salvini. Frattempo si è ripartiti in quella che è la sesta ripresa. Ora a lavorare con il jab. Aspetta, che sei dentro. Dato alle corde Lecca. Cerca con il destro di entrare, poi guardia alta. Cerca il montante Lecca. Il gancio di Gallo. Montante gancio, continua a ripetersi Giuliano Gallo, cercare di far male, di colpire Matteo Lecca, va dentro col montante. Sei dentro, fuori. Comunque sono un casino quelle lì. Le corde Lecca che prova ad uscire, lavora ancora col montante. Sui fianchi e poi in pieno volto. Momento di studio, poi torna a prendere iniziativa Giuliano Gallo. Ora con il destro Lecca, tenerlo a distanza, a vuoto il montante di Gallo, va a rispondere Lecca. Sei più forte, sei più forte! Dentro il gancio sinistro ancora di Lecca e poi dentro, attenzione perché ha aperto il naso di Gallo, inizia a sanguinare adesso Giuliano Gallo, l'ha sentito e come questo colpo di Lecca. Riesci a far vedere il naso di il naso del blu. Prova a rispondere Giuliano Gallo, il gancio. Completamente aperto il volto di Gallo che però continua a lottare. Sei dentro. Fuori. Arbitro si accorge, no. Mi serve l'angolo rosso. Continua a lasciar combattere contro l'avvicinato, finisce anche questa ripresa. Eccolo qui Gallo, che viene asciugato, viene ripulito dal sangue. Siamo arrivati alla settima di ripresa. Eccolo qui Lecca. Continua a ricevere da seduto le indicazioni di Mula Seggerina. Sui tecnici per anni è stato con il maestro Manuel Marras della Gymnasium Sassari Matteo Lecca, che non ha perso la sua palestra a Cagliari, la Soulside Gym. Ho visto compagni di scuderia combattere prima di lui. Abbiamo
superato la mezzanotte. Frattempo, per chi ci sta seguendo dall'inizio alla fine, davvero grazie, ma ne vale la pena. È iniziata la settima ripresa. Lecca con 2 colpi importanti nella sesta ripresa, in particolare uno ha iniziato a far vedere il sangue sul volto di Giuliano Gallo. Dentro adesso con il gancio destro Lecca, montante a vuoto e dentro Lecca, ancora Lecca, altro gancio, adesso lavora sui fianchi, lo porta alle corde, l'arbitro interrompe, è finita, Matteo Lecca è campione italiano per il Super Gallo nel 2023, l'incontro finito, l'arbitro ha messo a fine il match, alla settima ripresa, tutti ad abbracciare Matteo Lecca, per la prima volta c'è un sardo che può vantarsi della cintura di campione italiano del Super Gallo, è Matteo Lecca. Un match bellissimo che si è chiuso nel migliore dei modi per Matteo Lecca, che continua la sua striscia di vittorie per KO, l'ha fatto nella serata più importante probabilmente della sua vita, sicuramente della sua carriera da professionista, tricolore sulle spalle, e Matteo Lecca, il nuovo campione italiano Super Gallo. Restiamo in attesa del verdetto, restiamo in attesa della cintura. Ce l'ha fatta Matteo Lecca e il treno è riuscito in questa settima ripresa a vincere per KO tecnico, visto che c'è stata l'interruzione dell'arbitro. Probabilmente avrebbe voluto anche proseguire Giuliano Gallo. Eccola qui la cintura, pronta ad essere consegnata. Attesa la lettura del verdetto. Per la prima volta un sardo è campione italiano del Super Gallo. E Matteo Lecca, vittoria per KO tecnica, ufficializzata dal verdetto. Una serata memorabile, l'abbraccio col suo rivale Giuliano Gallo. Voleva quella cintura, se l'è presa. Poi dà il giusto riconoscimento al suo avversario. Eccola qui la cintura, pronta ad essere consegnata, pronta ad essere indossata da Matteo Lecca. Gode il treno, si gode questo successo, abbraccio anche con gli amici che l'hanno sostenuto. Immagini che restano nella storia del pugilato sardo.